Mi spedi sopra il palco, fra te poi prendi sputi Questo non è un quarto di finale, è solamente un tutorial su come perdere tre minuti Sì, l'hai già fatta mille volte questa dei minuti E com'è tu non concludi? È inutile che vuoi fare quello forte, vuoi invadere i miei spazi ma non sei Vladimir Putin Ma me non me ne frega un cazzo di niente, l'ho fatta mille volte ma tanto applaudono sempre Non fare il farabutto, è dirla tutta l'onestà prima di tutto Eh infatti, però te l'ho ricordato io, quindi sei un bastardo te lo dico porco dio L'hai capito sempre, ti batto sempre qui, fai cagare più di me alla Weekend League E devo dire che peschi porcazzo, prendo le tue ossa, le metto dentro al grinder Questo qua mi viene a parlare di guerra, io di Russia conosco solo lì a Silver Ah l'hai capito Vets, spero che non ti conosca e comunque vengo dalla cosca È vero che io ti parlo di Russia, perché quando la passi c'è tu, zitto e mosca Zitto e mosca, ma se non mi fai cadere tutto, anche se so che non lo fai apposta Aspetta Fra, intanto ho fatto uscir le tette, è una porno, sta Sì l'hai capito, è tutto improvvisato, non lo faccio apposta, sono un gheccatore nato L'hai capito Vets, ti batto sempre qua, gli voglio troppo bene, non riesco a insultarlo dai Fra Ah, nemmeno io riesco a insultarti, volevo insultare qualcuno entro sopra i quarti Ma questo qua è proprio un farabutto, l'unico bolognese mangia tortellini col prosciutto Sì, non è vero, quello lo fai te in fame, l'hai capito, che io ti taglio con le lame L'hai capito in queste sere, ti voglio così bene che ti bacio Arci e Sius, fateci le seghe Ti cazzi Vets, grande Bologna, da sangue misto, ha inocchi e poi astice Ma vaffanculo, almeno a Como non abbiamo mai avuto un cazzo di nessuno Hai capito in questa sfida, ve lo spiego poi avanti in questa sfida Bella pervertemante con binoprio da... Ah, non l'ho capita, spero di rivederla in video così la capirò nella vita Non so che cosa sia successo a questo fesso, ma so che adesso questa battola è finita Non me ne fotta un cazzo, vai la neuro, tanto trauma mi dà 50 euro E l'hai capito che ti sventro, lo faccio solo perché se ti batto me ne deve dare 100 Me ne deve dare 100, me ne deve dare 100, accontentati di 50 e stai certo E lo dico un'altra volta, se mi avete sentito fargli castri non li ho fatti apposta No, neanche io, infatti sono stato zitto, sto rappando io assieme al sottoscritto Già lo sai che te le spiego, ma dove vai? Rappo col sottoscritto, dottor Jackie, mister Hyde Dottor Jackie, mister Hyde, mister Hyde, quante pisse c'hai? Ma devo dire che qua, da quando hanno svesto di copiarmi nel freestyle non c'è però sessualità Sì, confermo, vengo dalla City da Inocchi, da quando non mi copiano sono tutti quanti froci Già lo sai come funziona nella Roma, sono tutti maschi eppure c'hanno il fiocco rosa Eh ma questo non è il tecniche perfette, quindi posso dire la parola con la F Quindi posso dire la parola con la N Cosa pensate? Niente Sì, infatti, vi metto tutti in riga, la parola con la F Figa Già lo sai che mando in cima, io causo più hype del nuovo disco di Fabri Vibra Nooo